Sì, sì, sei un anno. Oddio, io sono pazzo. Ciao, sono Sara, nemmi, e ho... Io sono Irene. Spengo. Spengo a te. E io sono Aurora e ho 13 anni. Oh mio Dio. Basta, io direi che basta. Io sono Irene, ciao, mi bebi. Io ti diamo una canzone, vai, vai. Il mio palloncino sta finendo. Sono fumo, faccio avere le cose, faccio avere mangiato. Vai. Sì, anche io. I love you so much. Dai, ne apriamo un altro.